Il canone di Torino Sta arrivando il giorno della resurrezione Quando le loro ossa saranno spolpate e le ossa pulite scomparse Ai gomiti e ai piedi avranno stelle Benché gli amanti si perdano, l'amore sarà salvo Chi sei tu? L'uomo è pronto per ricomporre la chiave Questa è la domanda giusta L'uomo è pronto per ricomporre la chiave E la morte non avrà più dominio L'uomo è pronto per ricomporre la chiave L'uomo è pronto per ricomporre la chiave Per ricomporre la chiave